ad Agrigento, che è il territorio in cui sono stato eletto, per spiegare effettivamente quello che noi stiamo facendo in questi 8 mesi di governo. Guardate, nessuno ha fatto mai così tanto in 8 mesi. Reddito di cittadinanza, quota 100, decreto dignità, decreto anticorruzione e tanto altro ancora che c'è in pentola. Però oggi siamo venuti qui, siamo nella bellissima chiesa che ci ha ospitato ad Agrigento, che come sapete è una città della Valle dei Templi. Non so se riusciamo a vedere in lontananza la nostra meravigliosa Valle dei Templi. Sono tutti territori che ci sono, ma in tutta Italia veramente poco valorizzati, e il nostro scopo è quello di riuscire a riportare il lavoro. Noi vogliamo fare lavorare la gente. Reddito di cittadinanza, pensione di cittadinanza e quota 100. Una cosa che voglio dirvi è che quando si viene a raccontare queste cose ai cittadini non sapete che grande soddisfazione. Adesso voglio fare un esempio. È venuto un signore di 67 anni che mi ha detto: Michele, io ho una pensione di 480 euro, vivo in una casa in affitto e sono con mia moglie, ho veramente poche risorse, lo Stato mi ha completamente abbandonato, ho diritto alla pensione di cittadinanza con questi requisiti, quindi l'ISEE inferiore ai 9.360 euro, con il suo stipendio mensile di 450 euro, non avendo una casa. Io ho detto: caro Giuseppe, tu riuscirai ad avere un'integrazione fino a 1.020 euro. Quel signore lì è impazzito perché ha detto: finalmente posso avere un modo per pagare le mie bollette, prendere dei beni di prima necessità e riuscire a vivere in maniera dignitosa. E noi finalmente abbiamo introdotto in Italia questa misura, cioè le persone più anziane, cioè che non possono più introdursi nel mondo del lavoro, che fino adesso sono stati costretti a sopravvivere con pensioni minime, avranno un'integrazione al reddito che gli permetterà di vivere in maniera dignitosa. Dall'altro lato sono felicissimo perché questi soldi che il signore riceverà, quindi passerà da 450 euro a 1.020 euro, dovranno essere spesi quasi tutti all'interno del mese corrente. Cosa significa per me questa cosa? Che nella piccola comunità di Agrigento, ma la stessa cosa vale per ogni paese, questi soldi verranno spesi tutti nel territorio, e questo permette alle varie aziende di poter crescere, di ricevere maggiori guadagni, maggiori introiti, perché quel signore riuscirà a comprare più beni di prima necessità per avere chiaramente una vita dignitosa. E questo è un grande valore che unisce reddito di cittadinanza e pensione di cittadinanza. Quando, e questo vale per il reddito di cittadinanza, un imprenditore vorrà assumere una persona che è appena entrata nel programma del reddito di cittadinanza, riuscirà ad avere degli sgravi contributivi pari a tutte le mensilità di reddito di cittadinanza che la persona non ha ancora percepito. Cosa significa, per mettere in una maniera semplice? Che se io prendo Francesco, che è appena entrato nel programma del reddito di cittadinanza, e lo assumo, avrò uno sgravo contributivo pari a 17 mesi di reddito di cittadinanza, sono circa 12.000 euro. Significa che abbatto il mio costo del lavoro, faccio un contratto a Francesco, lo faccio lavorare e in questo modo appunto riparte tutta l'economia. Francesco sarà in grado con un contratto a tempo indeterminato di andare in banca, chiedere un mutuo, poter creare la propria famiglia, spendere i propri soldi. Facciamo ripartire l'economia. Il Movimento 5 Stelle sta ponendo le basi per un'Italia equa e giusta, in cui tutti, non solo i privilegiati, possono vivere un'esistenza dignitosa. Quindi molto orgoglio rispetto a quello che noi stiamo facendo. Sappiamo chiaramente che abbiamo una serie di persone contro di noi, tutti gli esponenti dei grandi vecchi partiti, delle banche, dei sindacati, che si permettono addirittura di protestare contro le nostre misure, ma noi dobbiamo andare dritti come dei treni e ridare all'Italia una dignità che non ha mai avuto, perché ce lo meritiamo. L'hanno fatto tutti i paesi in Europa, adesso grazie al Movimento 5 Stelle anche in Italia comincia a dare ossigeno alle persone più povere, più disagiate, alle persone a cui è stato tolto tutto. Vige un grande principio, che chi non ha avuto niente finalmente avrà qualcosa, e il signore di oggi che riceveva una pensione di 450 euro e che da prima a prima riuscirà ad avere 1.020 euro è una prova. Inoltre grande forza a tutti i giovani, io soprattutto ai giovani che mi stanno guardando in questo momento voglio dire: rimettiamoci in gioco, sia dal punto di vista dell'entusiasmo, della possibilità di cercare un lavoro, di aprire una propria attività, ma anche di entrare in politica, di interessarsi della cosa pubblica, perché quando tutti insieme noi giovani ci renderemo conto di come è stato corrotto il sistema fino ad adesso e di come possiamo cambiarlo
se veramente mettiamo le nostre energie, veramente possiamo sperare, e dobbiamo farlo, di rimanere a vivere in Italia con le nostre famiglie e veramente dare tutto il meglio di quello che possiamo dare come paese Italia.